Buon pomeriggio! Finalmente giornata è cominciata presto per me e penso anche per voi, amiche e amici, però finalmente dopo 3 mesi, sì dai, luglio, agosto e settembre, 3 mesi di lavoro, 3 mesi di incontri, di ascolto, di confronto, anche 3 mesi di insulti, minacce, denunce, bugie. Abbiamo il decreto. Il Presidente della Repubblica pochi minuti fa ha firmato il decreto sicurezza e immigrazione di quel cattivone del vicepresidente del Consiglio Matteo Salvini, e quindi settimana prossima il Parlamento comincerà a discutere, ad arricchire, a migliorare e soprattutto a votare queste decine di articoli che dal nostro punto di vista porteranno più sicurezza nelle strade italiane. Quindi finalmente, dopo tante polemiche, dopo che i giornali, soprattutto quelli di sinistra, dicevano non ce la farà mai Salvini, Mattarella non firmerà mai il decreto, chiacchierano tanto ma non riusciranno ad arrivare fino in fondo, ciapa lì e porta a casa, si disammette. Quindi che cosa cambia quando il Parlamento approverà questo documento? Ovviamente ci saranno i ricorsi delle associazioni umanitarie e dei centri sociali, non so cosa diranno in Europa. A proposito, un bacione al presidente Juncker, che oggi stranamente non ha ancora insultato né me né il governo dell'Italia, però siamo a metà pomeriggio. Però ci ha pensato Moscovici, il socialista francese. Oggi che cosa c'ha? Oggi dice che i problemi per l'Europa sono Salvini, Le Pen e Orban, responsabili dell'estrema destra. Un socialista francese che venga a dare lezioni fa ridere, e comunque evidentemente se l'Europa schifa quei burocrati, quei tecnocrati, quei finanzieri che hanno impoverito e impaurito un intero continente, e dà fiducia ai Salvini, agli Orban, alle Le Pen, evidentemente il problema è di chi ha mal governato per anni, non nostro. Ma torniamo a cosa cambia per l'Italia, per gli italiani e per gli immigrati regolari e per i veri profughi con questo decreto. Innanzitutto cambia per motivi di buonsenso e di giustizia, questo l'ho spiegato anche al Presidente Mattarella. Noi rispettiamo la Costituzione, rispettiamo le convenzioni, i trattati internazionali, però non vogliamo passare per fessi. Quindi se un richiedente asilo arriva in Italia, sbarca in Italia, fa domanda di asilo politico e nel frattempo spaccia droga, picchia un poliziotto, scippa un anziano, molesta una bambina, viene immediatamente convocato nella commissione prefettizia che gli dice: caro mio, tu non sei un profugo, sei un delinquente, e primo aereo, primo barcone, primo pedalò, prima mongolfiera a casa. Qua qualcuno mi dirà: ma sei innocente fino a prova contraria. Se sei beccato in flagranza di reato, se sei condannato in primo grado, se sei ritenuto socialmente pericoloso, torni al tuo paese e poi ne riparliamo. Alla fine si toglie la cittadinanza italiana ai condannati per reati di terrorismo. Qua qualche fenomeno di sinistra dice: ma ci sono cittadini di serie A e cittadini di serie B. Amici miei, se uno è condannato come terrorista islamico, io la cittadinanza italiana in tasca non gliela lascio. Si taglia di gran lunga e si controlla in maniera più seria la protezione umanitaria che era regalata a decine di migliaia di soggetti che poi gli italiani mantenevano qua per 2 anni. Quindi si dà asilo politico a chi lo merita, a chi scappa dalla guerra, a chi ha gravissime malattie, a chi è stato vittima di violenza sessuale, per carità di Dio, alle vittime della tratta. Per tutti gli altri è finita la pacchia. Non è in questo decreto, ma ci stiamo lavorando e porteremo i risultati entro ottobre al taglio dei 35 euro famosi. 35 euro al giorno per ciascuno di questi ospiti che sono profughi in pochissimi casi. Diamo una sforbiciata anche ai furbetti italiani che approfittavano dell'immigrazione di massa e a quegli avvocati, pochi ma che screditavano l'intera categoria, che facevano ricorsi e controricorsi assolutamente infondati per migliaia di immigrati e a cui lo Stato pagava pure il rimborso di questi ricorsi infondati. Assolutamente. Torniamo al decreto, non solo immigrazione,
c'è l'inasprimento della lotta alla mafia, alla camorra e alla 'ndrangheta, con più uomini, più mezzi e più sedi per l'Agenzia dei Beni Confiscati ai mafiosi. Ringrazio le forze dell'ordine che stamattina in 300 fra poliziotti, carabinieri e finanzieri hanno arrestato decine di mafiosi, spacciatori di droga e venditori di armi in tutta Italia. Alle 5, alle 6, alle 7 della mattina, mentre molti di noi dormivano, 300 uomini delle forze dell'ordine davano una bella mazzata ai venditori di morte. Grazie, sono pistola elettrica anche ai vigili urbani nel decreto. La sperimentazione la stanno facendo polizia e carabinieri, ha ottimi risultati, quindi anche tutti gli uomini della polizia locale potranno avere questo elemento di sicurezza maggiore. Io ho un telefonino dove vengo quotidianamente aggiornato, mi avvicino al buon Daniele. Dati aggiornati ad oggi, alla faccia di quelli che dicevano non cambierà mai niente, tanto neanche Salvini ci può far niente, l'immigrazione è un fenomeno epocale. Gli sbarcati al 4 ottobre dell'anno scorso erano 106.876, gli sbarcati al 4 ottobre di quest'anno sono 21.119, quindi vuol dire meno 85.000 sbarcati. E gli ospiti negli alberghi sono più di 30.000 in meno. Poi chi sbarca domani mattina, per carità di Dio, si scappa dalla guerra, è un mio fratello, porte aperte, però ormai è evidente che la stragrande maggioranza di quelli che sono arrivati qua non scappavano dalla guerra, ma la guerra ce l'hanno portata in casa. E con quel decreto posso assicurare che mi arriveranno ancora di meno, che verranno controllati più rigorosamente, che quelli che fanno i furbetti o i delinquenti vincono un biglietto di sola andata per tornare a casa loro. Dei centri sociali che varia. Si chiama Mediterranea, una missione umanitaria con fenomeni delle ONG, dei centri sociali, dell'Arci che vigileranno nel Mediterraneo. Prenderanno degli immigrati e proveranno a sbarcarli in Italia. No, fate quello che volete, andate in Tunisia, andate in Libia, andate in Algeria, in Egitto, arrivate sorvolando, non so, in Nigeria, in Chad, in Mauritania. In Italia